Musica Ciao amici di Non Solo Calcio, noi siamo i The Smile E come dice il detto? Viene Napoli e poi muori, oggi appunto chiederemo ai nostri concittadini se conoscono i detti E metteremo voi alla prova con gli scioglilingua Napoli è ricchissima di tutto questo, ma secondo voi i napoletani sapranno cavarsela? Andiamo a scoprirlo Allora, pronti? Nomi? Chiara? Alessandra? Voglio che voi rispondiate ad una semplice domanda Giusto uno scioglilingua veloce, pavie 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 Peggio per lei, molto peggio per lei Pavie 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 Di nuovo? Pavie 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 Di nuovo? Pavie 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 Proviamo con Li vuoi quei kiwi? Li vuoi quei kiwi? Ok Li vuoi quei kiwi? Ok, passiamo al livello superiore Li vuoi quei kiwi e se non vuoi quei kiwi, quale kiwi vuoi? Li vuoi quei kiwi e se non vuoi quei kiwi, quale kiwi vuoi? Ok, Alessandro? Li vuoi quei kiwi e se non vuoi quei kiwi, quale kiwi vuoi? non è facile vero ti senti un po un ombrello io quando ogni tanto ogni tanto perché in questo momento che cosa ti senti io un fesso con uno smiley mannaggia aspetta nomi gabriere claudio il festeggiato festeggiato che compie partiamo da lui sì subito con uno scioglilingua direi scioglilingua e lo fa serena vai allora il questore in questura quest'ora non c'è il questore in questura quest'ora non c'è il questore in questura quest'ora non c'è e se invece ti dico solo pietro potrà proteggerlo solo pietro potrà pot proteggerlo solo pietro potrà proteggerlo solo pietro potrà potreggio solo pietro potrà potre solo pietro potrà solo pietro potrà proteggerlo voglio passare proprio ad un'altra cosiddetti mi stanno intervistando mi chiede mi stanno intervistando mi chiede mi stanno intervistando mi chiede sei con noi un detto letta street continua michele ci stiamo giocando devi completare il detto devi completare il detto cinquecentue mila euro per lui 3 2 1 ha perso stai chiamando un'altra persona le vuoi quiizzo and APQ Se non vuoi quiizzo , quali qui ? le vuoi quii e se non vuoi quiizzo gli altri . Se non vuoi quei kiwi, quali kiwi vuoi? Li vuoi quei kiwi e se non li vuoi quei kiwi, quali kiwi vuoi? Come il detto famoso continua, ambasciador non porta pena. Ah vabbè preparata, e invece l'amico è come l'ombrello. Questa mi manca, impreparata, impreparata. Ma che cazzo guarda? Quando è aperto ti protegge? No, l'ombrello tu quando piove ce l'hai sempre con te oppure qualche volta? Mi piace prendere la pioggia, quindi non so. Quindi l'amico è come l'ombrello. Quando piove serve. No, quando piove lo apri, ti serve. Mi sembra giusto aprirlo. Il particolare è molto piacevole. Se piove non c'è. Ah, quando ti serve non c'è. Quando è giovane. Ah, quando è giovane non serva. No. Quando piove non c'è. Quando serve non c'è. Questo non è male. Pensa a chi ti pensa, non pensare a chi non ti pensa, perché se pensi a chi non ti pensa, pensa che tu lo pensi. Pensa a chi ti pensa, non pensare a chi non ti pensa, perché se pensi a chi non ti pensa, poi pensi che ti pensa. perché se pensi chi non ti pensa che tu lo pensi che tu lo pensi ma deve dirlo tutto è però deve dirlo amici di non solo calcio il gruppo smile ha beccato questa signora che è arrivata direttamente da roma per noi come se la cava con i detti iniziamo con uno semplice ambasciatore non porta pena un altro c'è un step successivo allora l'amico è come l'ombrello non lo dimentica mai è vero non ce l'hai mai quando serve bravissima ok è uno facile a cavallo donato si guarda in bocca maria passiamo in dove ai suoi lingue titina pettinami tu titina pettinami tu sei contenta di non fare questo gioco titina pettinami tu titina pettinami tu un altro questo è facile sempre in italiano non possiamo essere napoletano pensa a chi ti pensa non pensare a chi non ti pensa perché se pensa a chi non ti pensa pensa che tu lo pensi pensaci puoi dire grazie penso che non riuscirò a dirlo ci proviamo pensa a chi ti pensa non pensare a chi non ti pensa perché se pensi a chi non ti pensa pensa che tu lo pensi pensaci pensa a chi non ti pensa perché se pensi a chi non ti pensa ne faccio uno io semplice semplice paris pari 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 fa ottimo fa quello dei tre trentini quelli li non li fate più che lì sono troppo facci one pi veel pari Who Mariano Sto migliorando ragazzi, me la sento calla, sto migliorando Vogliamo fare l'ultimo che è il kiwi Alessa Ok, il kiwi Li vuoi quei kiwi? Il kiwi, li vuoi quei kiwi Il kiwi è la prefazione Vabbè, voglio dire il titolo Li vuoi quei kiwi? Li vuoi quei kiwi? Questo è il primo step, il secondo Li vuoi quei kiwi e se non vuoi quei kiwi, quale kiwi vuoi? Li vuoi quei kiwi e se non vuoi quei kiwi, che kiwi vuoi? È giusto, è giusto Nomi? Maria Grazia Marco Iniziamo subito con un detto Ok, un detto, allora Ambasciador Finitelo Non porta pena Bellissimo, vai A cavallo donato Non si guarda in bocca Perfetto, qualissimo Facciamo lo step successivo Maria Allora, io vi propongo uno scioglilingua Ok Velocemente Titina pettinami tu Titina pettinami tu Lo conoscivano, si vede, erano attenti Siamo pronti Passiamo ad un altro Allora 33 tentrini Entrarono in Trento Tutti e 33 trotterellando 33 tentini Entrarono a Trento Tutti e 33 trotterellando Ma perché parlano insieme? Parte uno, parte l'altro Allora, ci penso io Pensa a chi ti pensa, non pensare a chi non ti pensa Perché se pensi a chi non ti pensa Pensaci che tu lo pensi Pensaci La verità è che non me lo ricordo Purtroppo È troppo difficile Mi ho messo in difficoltà Eh sì Ripeti un attimo Pensa a chi ti pensa, non pensare a chi non ti pensa Perché se pensi a chi non ti pensa Pensaci che tu lo pensi Pensaci Pensa a chi non ti pensa Ma poi partono insieme, com'è possibile? Pensa a chi ti pensa, non pensare a chi non ti pensa Perché se pensi a chi non ti pensa Pensaci Pensa a chi non ti pensa Pensa a chi ti pensa, non pensare a chi non ti pensa Perché Allora, pensa a chi ti pensa Non pensare a chi non ti pensa Perché se pensi a chi non ti pensa Poi pensa che tu lo pensi Pensaci L'ultimo l'uomo anche se lei cerca sempre di dare sì allora l'amico è come l'ombrello come l'ombrello quando piove si apre l'amico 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 è come l'ombrello quando piove ti protegge non lo dimentichi mai te lo dimentichi quindi non c'è come l'ombrello quando piove non c'è bravo grazie ragazzi grazie a voi grazie a voi